Ma se noi facciamo un giro con la Vespa quando la scrocco a mio figlio e facciamo i lavoretti per pagare le bollette e ti preparo colazione con il burro di soia e troviamo le cose per terra e ci baciamo e guardiamo accendersi il campanile e ceniamo a un'ora qualsiasi con mozzarella e pomodoro e basilico. Ma se noi parliamo di tutte le cose del mondo e ci buttiamo sul letto a un'ora qualsiasi e facciamo l'amore e andiamo la sera nei posti dove si sente la musica gratis e la poesia e ci mandiamo gli SMS se appena un giorno restiamo lontani e ci diciamo gli odori e ci diciamo gli altri amori. Ma se noi la casa è piena di scatoloni e lo yogurt del discount da 1 euro al chilo, a un'ora qualsiasi facciamo l'amore e ci addormentiamo nudi e ci stupiamo che sia passato il tempo, ma pazienza, lui passa, noi per mano, noi, tu, come puoi pensare che ci manchi qualcosa? La prima, bellezza di cielo. Quando un viso ha bellezza di cielo, non importa che sia sereno o nuvolo, il cielo sempre, nell'azzurra quiete o nel sabba dei lampi, è sincero come tutti, ma non svela il suo mistero. Quando un viso ha bellezza di cielo, uno lo benedice, uno bestemmia, secondo l'estro, secondo l'umore. Gente sanguigna, io muto, spingo avanti a illuminarsi un'anima di polvere. La seconda, anima che rispondi. Anima che rispondi, ti dedico la pioggia che scende sui binari, ti dedico i colori tenui di questa sera, ti dedico i pensieri che mi soffiano in testa come fra panni stesi le onde di batticuori che mi salgono in gola. Finite le parole, ti dedico le cose, il corpo, il viaggio, il senso del mio muto guardare, di non saper parlare. E la terza e ultima, i calzini a sacchetto. Mi resta di te avere imparato a unire i calzini a sacchetto, tolti dal filo, perché non vadano spaiati. Altre donne me lo avevano spiegato, senza successo. Con te ho capito la tecnica, ora mi riesce facilmente. Sto scherzando amaramente, mi resta di te molto altro, compresa l'indebita speranza dei riallacci. Ora che so come tenere unite le coppie di calzini e imparo piccole pazienze quotidiane di fare, rifare le cose. Fuga, fuga, scrittori in fuga col cranio fracassato, a porta palazzo dolcezza di agrumi su camion da Sicilia oppure odore capri, anacapri, cardi, anacardi, cardinali, addolcite con prati verdi, aiuole, linee austere, palazzo madama e madamine, corrusche con le occhiaie interminabili, malati terminali, agonia di granchi. Nelle umide casse al mercato del pesce bianche trombe, scosciate majorette, dalla collina in primavera e fluvio d'erba cipollina con matte castagne, d'autunno viale Torres, salesiani, albergo a ore con cioccolatini mattutini,
Quando Corso Regina, nero e giallo come il culo di una vespa, punge e muore, sotto il tailleur metamorfosi a rovescio, la farfalla si imbruca e si inlarva e si ignora la signora sul 16 che sfreccia nella cosiddetta feccia senza torinesi a bordo. Era un dolce ricordo, una sera in Corso Bologna l'amica non resisteva più e accovacciata, rimboccata, smutandata davanti a un Fiat Fiorino fa pipì. E la superga nel festante coro lascia un nuovo decoro ai castellani buoni, che osservano lo spazio che si incurva dalla mole giù giù fino ai murazzi luccicanti di scaglie, roteanti luci azzurre con profumo di lustre conchiglie, da cui Venere incompresa nasce al prato di Viarton con saggezza di condom, al meglio che non coglie nessun film per via Roma, griffata di stronzette, l'angoscia è un'onda immonda che lo afferra e lo circonda minacciosa, e gli manca qualcosa, Torino laboriosa, Torino volontaria, che toglie anche l'aria. Amore mio, l'amore è sempre un gesto inconsulto, talvolta anche un insulto. Torino che non svela, Torino che querela, Torino è una candela precaria, quando il sole la pulisce quasi più non riconosce le sue luci intubate nel falso, cortese, galante, gentile, dura e fredda, col guanto, col fucile, col torbido dei preti, con la disperazione dei poeti e delle troie annegate in buonismo e cioccolate da baratti scandalosi, fra parenti fastidiosi e inquietanti presenze di eminenze, mimetici avvocati, annotati, anottai, bottegai, arricchiti, analfabeti, devoti, ma soffia un vento che consola, intermittente, arginando il terrore lungo un viale ossidato d'argento, fottuto di tristezza, seduto su una panca di piazza Statuto, dove tutto sembra chiuso, si riapre, si scioglie, all'improvviso sorride e lo accoglie, così riprende fiato, così grato di gioia, riprende la fuga, la fuga, la fuga.